Wow, brain! Sulle alte colline, non molto lontano, giocano i teletubbies tenendosi per mano. Uno. Una. Due. Due. Tre. Tre. Quattro. Quattro. Ciao! Teletubbies! Ciao! È l'ora dei teletubbies! È l'ora dei teletubbies! Tinky-winky! Tinky-winky! Tipsy! Tipsy! La-la! La-la! Po! Po! Teletubbies! Teletubbies! Tano! Ciao! Ciao! Ciao, ciao! Tanti coccoli! Dove sono andati i teletubbies? Vi volta i teletubbies! TNI-winkhi! T racial! Ciao, ciao! Ha, ha, ha! God Condituit! T Runco! Dipsi vola! Dipsi vola vola vola! Vola vola vola! Vola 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 Dipsi! Ciao ciao! Vola vola vola! Toh, mochi e ragazzi! La, la vola! La, la vola! Oh, la vola! Giaaa Guau! Fiditu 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 Tau Tau! Ohoo! Ohoo! Ohoooooo! La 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 Oh kullano! Oh sanatissimi Giaoa ciao! Uh-oh! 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 Ha-ha! Winky-winky! Pipsy! Ha! Wawa! Uh-oh! Oh! Uh-oh! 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 Wadda! Nindji! Oh! Ciao! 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 Wow! Bambini, guardate! È pieno di cigni! Ehi, mamma, guarda! I cigni! Due! Lì ce ne sono due! I cigni volano! Guarda! Stanno volando! Volano! Da quella parte! Volano in alto! Volano in alto! Sono bravissimi! Wow! Guarda quello! Sta atterrando! Anche io so volare! Anche io so volare! So sbattere le ali! Sì! Che bello volare! Ciao! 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 Ancora, ancora! Ancora, ancora! Ancora, ancora! Ancora, ancora! Ancora! Ciao! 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 Due! Lì ce ne sono due! Volano! Volano! Guarda! Da quella parte! Sono bravissimi! Ciao! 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 Un giorno a Teletabilandia, Po andava molto veloce sul suo monopattino. Monopatto molto veloce! Enromoconne Franca! Ciao! Ho их Ciao ciao! Che cos'è? Tinky Winky, Dipsy e Lala pensavano che Poe andava molto veloce. Oh, va molto veloce! Molto, molto veloce! Molto, molto veloce! Poe andava sempre più veloce. Incredibile! Poe era volata in cielo. Su, in cielo! Poe volava sopra le colline. Oh, su colline! Poe volava. Dov'è Poe? Dov'è Poe? Poe era su in cielo. Po! Ciao ciao! Ciao ciao! Ciao ciao! Ciao ciao! Tinky Winky, Dipsy, Dipsy, Dipsy! Po vola in cielo! Tinky Winky vola! Poi, Poo era tornata giù. Poi è tornata giù! Dov'è Poe è tornata giù! Dov'è Poe? Dov'è Poe? Oh, di nuovo giù! Oh, di nuovo giù! I Teletubbies vogliono bene, Apo. Tanto bene! E i Teletubbies si vogliono molto bene. Tante coccole! Tante coccole! Tante coccole! Tante coccole! È l'ora del Tubby Ciao Ciao! È l'ora del Tubby Ciao Ciao! No! No! Ciao ciao, Tinky Winky! Ciao ciao! Ciao ciao, Dipsy! Ciao ciao! Ciao ciao, Lala! Ciao ciao! Ciao ciao, Po! Ciao ciao! Sette te! Sette te! No! No! Ciao ciao, Teletubbies! Ciao ciao! Il sole tramonta gioca a nascondino. Ciao ciao, Teletubbies! È l'ora del lettino! Ciao ciao! Ciao ciao! Ciao ciao! Ciao ciao! Tietubbies! Ciao ciao! Ciao ciao! Ciao ciao! Ciao ciao! Grazie a tutti